partiamo con un tieni destra sinistra 6 e al cartello occhio ritarda destra 3 chiude 3 chiude 30 tieni sinistra 5 50 e occhio destra 2 occhio destra 2 per sinistra 4 50 e destra 3 apre apre 30 sinistra 4 tieni occhio le zebre sinistra 2 destra 5 30 e tieni destra 5 30 e al blu destra 3 chiude sinistra 6 lunga e destra 4 e sinistra 3 apre continua 4 lunga lunga e destra lunga per sinistra 4 e ritarda destra sinistra 3 e tieni destra sinistra 4 30 e al culo tieni sinistra 3 vai non esagerare 50 tieni sinistra 6 per destra 4 al muretto 4 al muretto 30 occhio taglia sinistra 3 per destra 5 50 su dosso e occhio rallenta subito destra 2 per sinistra 2 apre per sinistra 2 apre per sinistra 2 gira poco in destra 6 20 e sinistra 5 e occhio rallenta destra 2 tieni sinistra 4 e continua sinistra 3 apre e tieni sinistra 6 alla casa 30 e a rei la larga per destra 3 chiude chiude taglia sinistra e destra 6 50 e al bivio destra sinistra 3 in destra 6 lunga sfila sinistra 3 per destra 3 apre e continua 4 e alle zebra sinistra 3 vai 20 tieni destra 3 lunga e alle zebra sinistra 2 2 apre continua sinistra 5 lunga lunga per destra 5 50 e alle zebra destra 2 chiude per sinistra 4 vai e continua sinistra 4 tieni 50 sfila sinistra destra 6 50 e destra 2 2 tempi 4 2 tempi scusa 50 e occhio alle zebra destra 3 chiude per sinistra 2 gira 2 gira 50 tieni destra 6 per sinistra 6 lunga lunga 30 e alle zebra occhio destra 2 chiude e continua destra 3 in sinistra 4 apre e sinistra 4 tieni e alla casa sinistra 6 per destra 5 lunga scende subito alle zebra sinistra 2 chiude molto 30 destra 2 apre per destra 3 tieni 20 su ponte 20 su ponte in sinistra 2 apre 2 per destra 4 in sinistra 5 50 e chiude destra 4 vai 30 e occhio destra 2 occhio destra 2 30 al cartello sinistra 3 per destra 6 tieni e alla casa sinistra 5 tieni per destra 6 sinistra 6 30 e occhio sinistra 4 occhio sinistra 4 50 tieni destra 5 e continua destra 6 alle case occhio scicane tratta sfila destra destra 4 lunga lunga tieni e alle zebra sinistra 2 apre 2 apre e ancora sinistra 2 e alla casa destra 3 lunga lunga 2 tempi 20 e al blu destra 3 apre e al muro sinistra 3 apre 20 alle zebra destra 3 per sinistra 2 chiude 20 tieni destra 3 vai 100 destri occhio taglia sinistra destra 4 in destra sinistra 4 per destra 5 tieni 100 occhio rallenta in sinistra 6 subito subito scicane sfila sinistra 50 alla casa destra 6 per sinistra 4 4 ripeto in destra 3 per sinistra 2 gira 2 gira ripeto caffo in destra 3 apre e destra sinistra 6 30 e destra 5 tieni alle case 50 sinistra 6 30 e occhio alle zebra destra 3 vai in sinistra destra 4 30 e destra 4 lunga chiude chiude le zebra scusa per sinistra 5 continua in sinistra 4 e la roccia chiude 2 su ponte 30 destra 2 lunga apre in sinistra 3 tieni 3 tieni 50 e al verde stai largo taglia destra sinistra 4 100 sinistra 3 50 e stai largo destra 4 tieni 2 tempi 2 tempi 30 sinistra 4 per destra 5 in sinistra 6 lunga tieni 50 e al verde destra 3 occhio aglio al verde destra 3 100 e occhio alle zebra sinistra 2 50 taglia tutto per destra 4 tieni 50 sinistra 6 sudosso occhio rallenta e stai largo per destra 2 chiude su ponte in sinistra 3 apre e taglia per 50 in sinistra 5 2 tempi 20 sinistra 6 tieni 50 al muretto sinistra 4 tieni 50 e alla casa occhio destra 2 gira 2 gira 50 sinistra destra sinistra 6 per sinistra destra sinistra 5 e tieni 50 e taglia tutto e taglia tutto alla casa destra 2 chiude chiude ripeto 50 stai largo e tieni sinistra 6 50 e alle zebra destra 2 gira 30 30 tieni in sinistra 6 tieni in sinistra 6 per destra 5 e cartelli in sinistra 5 apre 50 e al cartello tieni sinistra destra 4 lunga 50 50 e destra 5 tieni occhio sinistra 2 lunga lunga su ponte 30 sinistra 6 lunghissima 100 su dosso e destra 5 tieni 50 e destra 5 lunga lunga 50 non bollare non bollare che andiamo 50 alle zebra tornante destro sinistra 6 tieni 50 per tornante sinistro 50 alle zebra destra 2 per sinistra 3 destra sinistra 6 in tornante destro se vuoi tirarlo tieni destra 6 per destra 5 in subito tornante sinistro sale 50 destri al muro sinistra 4 20 destra 2 apre sinistra 2 chiude 30 destra sinistra 6 in destra 4 per sinistra 5 e occhio destra 2 in sinistra 2 per destra 4 30 destra 5 tieni via in sinistra 6 andiamo 50 occhio scicassi la destra allarga destra 2 apre gira 20 sinistra 2 tieni destra 5 e destra 6 per sinistra 3 apre 20 sinistra destra 6 occhio ritarda sinistra 4 in destra 1 gira 1 gira per sinistra 1 gira 30 allarga le zebri destra 2 chiude e tieni sinistra 6 30 e destra 3 subito sinistra 2 apre vai 30 sinistra 4 subito destra 2 chiude in sinistra 2 apre e al cartello destra 5 per destra 3 subito sinistra 2 chiude 50 destra 4 20 occhio chiude sinistra 2 in destra 2 apre 20 allarga destra 2 apre in sinistra 2 chiude la casa per sinistra 4 occhio e occhio ritarda destra 3 chiude in sinistra 6 150 occhio ritarda sinistra 3 vai subito subito destra 2 gira e chiude per sinistra 2 lunga apre 30 sinistra 2 chiude ritarda destra 2 gira 30 sinistra 3 lunga gira 50 destri e alle zebre destra 2 apre vai 50 destra 6 30 in sinistra 4 subito alle zebre destra 2 sinistra 3 tieni e sinistra 6 vai 50 ritarda e taglia destra e sinistra 5 occhio eh 50 destra 5 occhio chiude 4 subito sinistra 2 lunga apre tieni destra 4 lunga per sinistra 6 tieni 50 occhio destra 4 e taglia sinistra 4 occhio subito subito sinistra 2 chiude su ponte per destra 4 tieni 50 destra 3 per sinistra 4 10 10 10 più di così Mauro no no chiude ah ah Grazie.